Giuseppe, mi manca più Gottardo che andare a puttane sulla salaria il venerdì sera, ti prego, reintegrate, reintegrate il Gottardone che come lotta lui non lotta nessuno Parenzo, Soblasco, te l'hai passato bene il 25 aprile? Fra pesce, gelato, vino bianco, te intanto Gottardo sta facendo beneficenza per i poveri e per la gente che sta male Ma vergognati, pezzente, non mi sono dimenticato di te, prima o poi te becco eh, Dave Blasco, Longmore Death Signor Dave Blasco